4, 3, 2, 1, via Sinistra 2 Sinistra 2, sfiora destra Sfiora destra 100 Per sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude 4 lunga, diventa 2 Diventa 2 e chiude Per destra 4 Destra 4, 100 Davo Peppa, vai Per destra 3 apre Destra 3 apre E subito destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga apre Sinistra 4 lunga apre E alle gomme Sinistra 2 e destra piena Sinistra 2 e destra piena Vai Vai Per sinistra 3 Per destra 3 apre Destra 3 apre 150, vai Peppa Vai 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 Per destra 3 gira Per destra 3 gira Per sinistra 3 diventa piena in uscita Sinistra 3 diventa piena in uscita 100 Metta a tavoletta Vai Per sinistra 3 Sinistra 3 E subito E subito alle gomme destra 2 Destra 2 Per sinistra 4 Per destra piena Stai al centro Stai al centro 150 Vai Peppa Per sinistra 4 lunga Per sinistra 4 lunga Sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude 2 e chiude Vai Vai Per destra 4 100 Per destra 3 apre Destra 3 apre E subito a destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga apre Sinistra 4 lunga Vai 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 Alle gomme sinistra 2 e destra pena Sinistra 2 e destra pena Per sinistra 3 Per destra 3 apre 150 Destra già per 150 Bella vai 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 Peppa vai Destra 3 gira Destra 3 gira Vai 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 Per sinistra 3 Diventa piena in uscita Sinistra 3 diventa piena in uscita 100 A tavoletta Vai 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 Per sinistra 3 Sinistra 3 Alle gomme destra 2 Destra 2 alle gomme Per sinistra 4 Per destra piena in uscita Stai al centro Stai al centro 150 Cicanna e destra Vai Peppa vai 150 Oh funno vai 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 Sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude 4 lunga e 2 chiude Vai 2 chiude Vai Vai Destra 4 100 Vai vai Per destra 3 apre Destra 3 apre E subito destra 2 E subito destra 2 Minchia vai vai Destra 2 gira Vai Sinistra 4 lunga apre Vai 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 Alle gomme sinistra 2 E destra Piene in uscita Vai Destra piena Vai Per sinistra 3 Per destra 3 apre Capi 150 Vai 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 Per destra 3 gira Destra 3 gira Che fa mannescere ora Sì vai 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 Per sinistra 3 diventa piena in uscita Sinistra 3 diventa piena in uscita Vai 100 Una mollare e chiude Vai Per sinistra 3 Sinistra 3 Fine Sinistra 3 fine Vai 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 Sinistra 2 Stiora destra 100 Per sinistra 4 lunga Diventa 2 chiude Vai Per destra 4 100 Per destra 3 E subito destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga apre Sinistra 4 lunga apre Alle gomme sinistra 2 e destra piena Sinistra 2 e destra piena Minchia monstrello Vai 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 Per sinistra 3 Per destra 3 apre 150 Vai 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 Per destra 3 gira Destra 3 gira Per sinistra 3 Diventa piena in uscita 100 Per sinistra 3 Sinistra 3 E subito alle gomme destra 2 Destra 2 Per sinistra 4 Per destra piena stai al centro Sinistra 4 destra piena stai al centro Bravo Peppe 150 C'è carne e descia Vai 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 Bravo Peppe Vai 150 Bravo Per sinistra 4 lunga diventa 2 chiude Sinistra 4 lunga Vai 2 chiude Davo Peppe vai Per destra 4 100 Per destra 3 apre Destra 3 apre E subito a destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga Per sinistra 4 lunga apre Vai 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 Alle gomme sinistra 2 E destra piena in uscita Per sinistra 3 Vai Peppe Per destra 3 apre Destra 3 apre 150 Vai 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 Per destra 3 gira Destra 3 gira Per sinistra 3 diventa piena in uscita Diventa piena in uscita 100 Metto a furno Vai Per sinistra 3 Sinistra 3 Alle gomme destra 2 Per sinistra 4 Per destra piena stai al centro 150 C'è canne destra Bravo Peppe Vai che mi sta piacendo Vai 150 Bravo Sinistra 4 lunga Diventa 2 chiude Sinistra 4 lunga Diventa 2 chiude Vai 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 Per destra 400 Non è molla Vai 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 Per destra 3 apre Vai minchia che bello Vai vai E subito destra 2 gira Destra 2 gira Bravo Peppe Per sinistra 4 lunga apre E alle gomme sinistra 2 E destra piena Sinistra 2 e destra piena Vai Per sinistra 3 Per destra 3 apre 150 Vai vai Per destra 3 gira Per sinistra 3 Per sinistra 3 Diventa piena L'uscita Sinistra 3 Diventa piena 100 Andiamo a nascere 100 Sinistra 3 Sinistra 3 Fine Vai vai C'è l'onna a mollare Vai Mi chiamo Mi sei piaciuto Sinistra 2 Gira destra 100 Sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude Sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude Per destra 4 100 Per destra 3 apre E subito Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga Apre Vai Alle gomme sinistra 2 E destra piena Sinistra 2 e destra piena Vai per sinistra 3 Per destra 3 apre Destra 3 apre 150 Per destra 3 gira Per destra 3 gira Per sinistra 3 diventa piena in uscita Sinistra 3 diventa piena in uscita 100 Per sinistra 3 E subito alle gomme destra 2 Per sinistra 4 Per sinistra 4 per destra piena in uscita Stai al centro Stai al centro 150 Scicanne destra Vai Peppe vai 150 Vai Per sinistra 4 lunga Sinistra 4 lunga Diventa 2 e ti chiude 4 2 e ti chiude Vai Per destra 4 Per destra 4 Vai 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 Per destra 3 Destra 3 apre E subito destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga Vai Lunga Alle gomme sinistra 2 e destra piena Sinistra 2 e destra piena Per sinistra 3 Per destra 3 apre Destra 3 apre 150 Per destra 3 gira Destra 3 gira Per sinistra 3 diventa piena in uscita Sinistra 3 diventa piena in uscita 100 Per sinistra 3 Per sinistra 3 E alle gomme destra 2 E al suo pezzo tu fai forte Per sinistra 4 per destra piena in uscita Stai a 100 150 Scicanne entra destra Vai Peppe Vai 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 150 Per sinistra 4 lunga Sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude Diventa 2 e chiude Per destra 4 100 Per destra 3 apre E subito destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga Per sinistra 4 lunga apre Bella vai Alle gomme sinistra 2 e destra piena Sinistra 2 e destra piena Vai Per sinistra 3 Per destra 3 apre Destra 3 apre 150 Per destra 3 gira Per sinistra 3 viene in uscita Sinistra 3 viene in uscita 100 Per sinistra 3 Sinistra 3 Mettono a fullo Per sinistra 3 Per sinistra 3 Sinistra 2 Signore a destra 100 Sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude Diventa 2 e chiude Per destra 4 100 Per destra 3 apre E subito destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga apre Alle gomme sinistra 2 e destra piena Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 apre 150 Destra 3 gira Destra 3 gira Per sinistra 3 viene in uscita 100 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Dalle gomme destra 2 Per sinistra 4 Per destra in uscita Destra piena in uscita E stai al centro 150 Per sinistra 3 Per sinistra 4 lunga E diventa 2 e chiude Per destra 4 100 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Apre E subito destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 lunga apre Alle gomme sinistra 2 Alle gomme sinistra 2 E destra piena Sinistra 2 e destra piena Per sinistra 3 Per destra 3 apre 150 Per destra 3 gira Per sinistra 3 Per sinistra 3 E diventa piena in uscita 100 Per sinistra 3 Per destra 2 Per sinistra 4 Per destra piena in uscita Stai al centro 150 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 4 lunga Diventa 2 e chiude Per destra 4 100 Per sinistra 3 Per destra 3 E subito destra 2 gira Per sinistra 4 lunga apre E alle gomme sinistra 2 E alle gomme sinistra 2 E destra piena Sinistra 2 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per destra 3 apre 150 Per destra 3 gira Per destra 3 Per destra 3 Per sinistra 3 Tina